Vieni a te come C'è su lì, va per primo Ora scegli il tuo icono, questo devi sentirlo dentro Se anche lui scegli il tuo icono, ti smetto come ti ho mostrato Avrai una sola opportunità Come faccio a sapere se lui scegli il tuo icono? Cercherà di ucciderti Strepitoso